ed era sempre Pallacci, la parola involuta, indecifrata, che scoccava alle 5 della sera, l'ora gemella in cui solo il toro ha il cuore in alto, un'ora prima che le lacrime parlassero all'orizzonte delle fughe, le inviolate vie di fuga musicali, lungo le quali avevo temuto la felicità, nel contrappunto delle passioni, dei tentennamenti. Ho provato a credere, per amore dell'uomo perduto nella Creta, l'ennesima resistenza in nome di quella parola. E non conosco ancora la grande fuga. Conosco il recinto della compassione, dove confermare la pena, il nutrimento per essere qualcuno o qualcosa nella trascrizione della sofferenza. Pallacci, Pallacci, sono in ascolto. Una parola entra nel nostro silenzio, entra come chi sta per uscire dal respiro, con nient'altro che il suo fiato. Mai, dall'orecchio fino alla bocca si ritrae, dal buio della cronaca, dalla scrittura della terra, fino allo splendore, come se fosse mai esistita. Tu la raggiungi. Si inerpicano lassù, nel profondo, all'altezza del perdono, gli occhi umidi che sradicano il cielo, lontani da tutto, lì dove tutto è permesso, anche le assenze e i giuramenti chiedono di essere spezzati. Lassù, lasciami salire. Mi trascina lo sguardo che il cieco rivolge a se stesso. Qui, dove stiamo vivi nella morte, noi, gli increati, abbiamo ancora bisogno di candele. Nei muri il respiro dei malati apre le crepe. Tutto, prima o poi, si dischiude. Fuoriesce dentro il sempre, incatena ognuno alla propria voce. Qualcuno lo teme, un altro lo invoca, nessuno ci tiene. Dice il vero chi dice oramai, dice tutto chi morde il silenzio. Estranei, i giorni non tornano. Per diverse ragioni viviamo dietro le palpebre di una persona. Fuori resiste, ostinato, fuori limita. Dietro viviamo. Luce, dentro, irrompe fin dove ha ragione il buio. Poiché è incandescente, poiché nessuno le resisterebbe. Fuori è un perimetro svanito, i corpi vagano, la mano in agguato.